... metta la foto arrivate ancora a destra Adriano, viva a destra ancora se io che non imbarco fa che cazzo che vuoi qua a destra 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 Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì.